Ma fai rincuono E beh io sto giocando con Matyex in po' tu Patati patatà Galli sei uno dei terroni più ritardati che io conosca dopo ciò Moseca Se ne 2 e 1 moseca Facciamo molti vai Ogni lancio moseca Patio Patio Moseca Sinistra Moth Karma Tanti visto che stanno a fa' sta cosa da tre quarti d'ora Dico pur di più Quasi che sono contenti di non essere venuto Amare 3 2 1 Lancio Cosa Moseca Lo dice meglio ser mi dispiace ma no E' il maestro detto alla moseca Tre Sinistra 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 Spero che è filato di nuovo E' vero che va male Intanto qualcuno muore adesso Regà lancia delle pallette Regà lancia delle pallette No Sbagliato Due due destra due due destra Wipe Wipe Fatta pelle Lancia lancia Ma l'hai visto a pelle? Ma l'hai visto a pelle? Eh io sono tipo andato Sì granata tattica Sì granata tattica Lancia Mamma mia matti sempre ultimo tira Ma impressionante Oh che random di merda Pelle squama pelle Pelle muta Musica Pelle Musica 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 impressionante ma che solista tempo centro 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 stammieto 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 lì minchia mi manca l'ultimo è una sudata vero doctor fatti tutti in un giorno che dobbiamo fare perché adesso e se matti che se l'ammazza e se scossega la cc min cc credo No, ce l'hai, c'è anche di qui Dai, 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 c'è radianza, c'è radianza, io sono avanti Che rando No, è vero, me l'ho dimenticato Ora la perdiamo, dimagini, ora prendiamo Ora muro pure Matti perché non lo sto sparando, gli sto sparando qua lì sotto Ok, Matti X, vieni qua, fatti sparare Ho detto sparagli Dai raga Ho detto sparagli, gli hai detto Ma qual è il gruppo che spacco ogni minuto e ogni momento? Il santissimo è il divinissimo sacramento Si chiama Colle Quale Colle? Col di perfumetto Basta fix San Carlo San Carlo è notimo Che gusti di merda che hai, c'ho qui A questo punto è meglio le Grammar Ho finito i cristalli, santo Dio, meno male, devo andare a fare kill Oh no Mamma, se hai sonno non devo dormire io per te Occhio Occhio E invece sarà solo il primo Oh Oh raga, raga destra sotto, destra sotto Sì, si mette le sintesi, le faccio appare mentre... quando le finisce Mi piaceva la sintesi Ma ragia, per me era la missione sull'alluna in cui tutti i mobi mi scivano dritti, dritto per dritta Eh, il quadro generico Il quadro generico Non è danno, porca puttana Sono quattro frecce e io spreco così Sì Amore, puoi fare il pollo Cacò, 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 cacò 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 Ora non ce la do la challenge tipo, ti mangi? Comunque stiamo farmando frammenti Siva ragazzi Oh, finalmente ce la data Cacò